Il Natale Non credo di poterlo scrivere Tu mi conosci, sai bene che non mi piace il Natale Ok, mettilo sulla mia scrivania Adoro il Natale Mi chiamo Tom Lisa Non credo di averti mai vista così felice prima Quindi, che cos'è che non riesco a vedere? Che vuoi dire? Non può essere così perfetto Cos'è che potrebbe andare storto? Babbo Natale esiste? Non voglio privarla della gioia di fantasticare Ma se invece esistesse? Babbo Natale esiste, quindi? Certo Io credo davvero in Babbo Natale L'importante è che la ami E che lei ama te Ti accetterà per quello che sei Abbi soltanto un po' di fiducia Non sono sicura di farcela Il Natale L'ossessione di un uomo L'incubo di una donna L'allestazione c'è stato si strenza E il Natale L'allestazione c'è stato di un uomo